A mezzanetto ce ne andiamo pure noi Siamo tutti amici, siamo tutti amici Anche lui è un amico Un amico del Meetup Napoli Con il ciotopo che provengono la casetta Fanno un folk rock cantatoriale Voi spiegheranno le loro fanzoni Ottima Quindi presentiamo Ora ci sono in semantica e alla fine ci sarà una sorpresa Proprio diciamo La nostra amica In semantica In semantica Un applauso Un applauso L'acqua come fai Stefania? Ce l'ha l'acqua Ho portato pure la scotella La pappa però ho mangiato l'impossibile E' un po' di più Un po' di più Un po' di più Un po' di spumante, hanno ripetato la spumante. Ma una dolce. Grazie. Sì, questo è considerato che li hai lasciato praticamente frangiando... ... Un po' di spumante che tu hai lasciato un po' di spumante. Grazie a tutti. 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 Grazie.